BANNUTO! FASCISTA! BANNUTO, BANNUTO! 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 V naturalmente non cabe 4 Archiv underscore. A cone Haha! Scusate, non m'ho fatto. Buon modo! Lasciola! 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 Ma che cazzo fai? Ma siete i pazzini? Chi va? Non lo fa? Oh, che cazzo! Oh, mamma mia! Non lo fa? Chi va? Vi calma la ragazzina! Vi calma la ragazzina! Vai la calma la ragazzina! Vai la calma la ragazzina! Perfetto! Non lo fa questa! Allontanati. Allontanati.